Io ho vissuto in campagna fino all'età di sette anni, giocando all'aria aperta, a piedi scalzi. Il popolo mi accorse come sua regina, con entusiasmo. Davanti a me si spalancarono le porte di Hollywood. La carriera cinematografica continuava a prendersi cura di me. Io rimasi l'unica ereda al trono. Negli anni venti lanciai la moda del capello corto. La vita giata non mi fece dimenticare le mie origini. Fu mio figlio a portare avanti la nostra azienda, nel mio nome, Vidi il Principe, e ne rimasi affascinata. La vita giata non mi fece dimenticare le mie origini.